vai no, jab, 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 no jab vero, un vero jab adesso un vero 2-1-2, dai, dai 1-2, vai, così, 1-2 calcio, forza, forza, sveglia, forza, sulle mani, non eri deciso ecco perché non eri deciso, 1-2 calcio, forza 1-2 calcio, Massimo, se ti dà lui ti prendi, nuovi, vei, saltella, sidera a piedi Manuel, lavora, dai, lega, lega, Massimo sei in difesa, devi lavorare vai, massimo, attacca, 1-2, prenditi il tempo, avanti indietro, prenditi il tempo Saltella Massimo, avanti e indietro, prenditi il tempo Non puoi fare 1-2 e fermarti, 1-2 è carico Massimo, prenditi il tempo, saltella, avanti e indietro e prenditi il tempo Ti ho insegnato come fare, sei in difesa, vai in attacco Con questo devi fare tu, questo devi fare tu, questo devi bloccare Massimo, calcio il corpo in culo, attaglia, muoviti Quel jab che hai fatto prima, perché non lo rifai? Jab frontale, forza, forza, attacca Avanza, avanza, forza, che venerdì combatti forte, vai Lo rifai domani se non lo fai bene oggi, forza E poi rimani lì, devi lavorare, devi fare 10 colpi dopo Massimo, ho finito anche questa ripresa e non hai fatto niente Ma ce li hai le mani, tira i pugni Ce li hai i pugni, tira i pugni ogni volta che blocchi Ogni volta che ti puoi ogni un colpo rispondi Ma ancora, rispondi subito Massimo, ma cos'hai paura? Rispondi subito, un pugno Massimo, ma ti ha pagato? Massimo, ma stai facendo lo scema, stai facendo lo scema Continua, dai Fatelo sapendo qua Non puoi perdere tempo a far fermare il tempo così Ma lo sai benissimo, fallo Eppure lo sai, lo sai, che cazzo te lo fa vedere, lo sai Manu, uno, due, lo kick Manu, uno, due, lo kick Vai, vai avanti Vai Vai, vai Vai Manu Lo kick, vai, lo kick Ginocchia Lavora di ginocchio Calcia col destro sotto Calcia col destro Se non puoi fare ci fa, fai frontale Muoviti Ti fa prendere le misure e ti colpisce ancora Tre, due, tre, dieci Se non attacchi, prendi Mi sono colpi Mi cacchetta, c'è di cazzo, Massimo Ti muovi Veccello in faccia, mi lo vuoi mettere? Perché cazzo ce l'hai da mano? Con barbe Tu non puoi